Se soffri da dolore per mesi se non anni e non hai ancora trovato la soluzione, bene, questo è il video che fa per te. Ti darà un sacco di informazioni che non avevi ancora preso in considerazione e le reali quindi cause del problema cronico. Io sono Alessio Veneziano, fisioterapista olistico e fondatore del sito web venezianotherapy.com. Attraverso articoli, corsi e programmi a distanza aiuto le persone che hanno problematiche croniche a risolvere i loro problemi. E quindi in questo video ti spiegherò che cos'è il dolore cronico, in particolare quello neuroplastico, quali sono le sue caratteristiche, per capire se rientri o meno in questa tipologia. Capirlo ti darà delle indicazioni su che terapia devi andare a focalizzarti. Andiamo a vedere le caratteristiche principali del dolore neuroplastico. Se non lo sai, i dolori cronici neuroplastici sono causati da ipersensibilità del sistema nervoso, quindi lì il sistema nervoso è la reale causa del problema, o diciamo la radice del problema. Queste tipologie di dolore sono reversibili anche totalmente. La prima caratteristica è che questo dolore è attivo da almeno 3 mesi. Perché? Perché solitamente entro i 3 mesi si chiama dolore acuto, quindi magari può essere stato un infortunio o un trauma. Entro i 3 mesi il corpo, quindi la parte, la rigenerazione cellulare dei muscoli e delle ossa ha finito il processo e quindi è guarita. Se il problema, il dolore continua, c'è qualcosa in più che va ad attivare il dolore e questo appunto è il sistema nervoso. Il secondo punto, io adesso qua le sto leggendo uno per uno per non dimenticarmeli. Il secondo punto è che il dolore va e viene durante il giorno, quindi il dolore non è costante per tutto il giorno, ma va su e giù. Questo è un secondo importante indizio. Il terzo è che il dolore appaia su particolari posizioni o movimenti, magari in torsione o in postura magari chiusa, in scrivania, seduto per molto tempo. Questo è un altro importante indizio che parliamo di dolore neuroplastico. Il quarto indizio è che il dolore viene alimentato da fattori esterni come stress, tempo o temperatura. Per esempio, fattore esterno dello stress, quindi magari mi trovo a lavoro e guarda caso sotto situazioni di stress il dolore va a aumentare, o magari è inverno e il dolore va a aumentare, o magari la temperatura è troppo bassa o troppo alta e il dolore va a aumentare. Intendo come dolore il sintomo principale. Ovviamente se hai dolore alla cervicale potresti avere altri sintomi come magari giramento di testa o mal di testa o emicrania. Un altro indizio è che il dolore si espande da quella porzione verso il resto del corpo. Questo è un altro importante indizio che il dolore sia neuroplastico, appunto è il sistema nervoso che viene attivato e va a attivare altre porzioni del corpo. Addirittura su questa caratteristica non è detto che il dolore sia solo là, potreste avere dolore anche su altre posizioni del corpo scollegate da quella parte lì. Quindi se prendiamo per esempio la cervicale, magari anche dolore alla bassa schiena. Molte volte succede che sia dolore alla bassa schiena, quindi sopra i glutei, e anche sulla parte dei trapezi, quindi sulla parte alta della schiena. Un'altra caratteristica per chi ha dolori neuroplastici è che è molto comune avere sintomi di ansia, di traumi psicologici nell'infanzia. Questo perché stiamo entrando quasi in psicologia qua, perché il nostro corpo è come una spugna, assorbe stress per anni fino a quando arriva a un limite. Ovviamente poi tutti i problemi vengono trasmessi fisicamente, quindi è il nostro sistema nervoso che può essere attivato grazie alla nostra psiche, ai nostri pensieri, alle nostre problematiche della vita di tutti i giorni, che vengono somatizzate nel corpo e poi espresse sotto forma di dolore.
Un'altra caratteristica per chi ha problemi cronici di tipo neuroplastico è che ha avuto degli altri problemi cronici in passato, come per esempio emicrania, stomaco irritabile. Questa è un'altra caratteristica, che abbiamo una tipologia di dolore aumentata, attivata dal sistema nervoso. Quindi problemi anche digestivi. L'ultima caratteristica, che forse è una delle più importanti, è appunto la parte della personalità. Dobbiamo capire che la nostra personalità influisce molto sul dolore del corpo. In particolare parliamo della personalità di tipo A. Le persone che soffrono da dolore cronico sono persone, normalmente, questo in grandi linee, magari non ti trovi in tutte queste caratteristiche, ma sono sicuro che ti ritroverai in una di queste. La personalità di tipo A è una personalità perfezionista, che mette molta pressione in se stesso, che vuole avere un senso di controllo su tutto, che è sensibile a opinioni altrui e che sente tanto la responsabilità sopra le spalle. Quindi questo capita molto spesso su persone che magari hanno appena cambiato un lavoro, che hanno appena cambiato una relazione, che hanno magari cambiato nazione, o che magari stanno entrando in un periodo di transizione della propria vita. La parte della personalità non è da sottovalutare, problematiche che non vanno a essere risolte con trattamenti solamente fisici, ma bisogna essere anche attivi dal punto di vista mentale e dal punto di vista di respirazione, e anche dal punto di vista cognitivo. Cognitivo intendo capire che cosa sta dietro al dolore, come viene instaurato il dolore. Bene, in questo video non vado a entrare in quei dettagli, ho scritto un libro per questo che va a spiegarti passo dopo passo cosa avviene e i trattamenti da eseguire. Voglio dare un'infarinatura: il dolore neuroplastico è reversibile al 100%. Io per primis ho sofferto da problematiche cervicali croniche, e una volta che ho capito cosa succedeva dietro al sistema nervoso, il perché la mia personalità, perché i miei pensieri erano appunto la radice di tutto questo. Fin quando non capiamo che cosa ci sta dietro, il problema continuerà. La terapia fisica, quindi massaggi, manipolazioni, possono dare un supporto nel breve termine, ma inevitabilmente il problema ritornerà, a meno che non sia cambiata la parte infatti di cognizione, la parte nostra interna. Questo non vuol dire che bisogna cambiare totalmente la personalità, ma bisogna creare una connessione tra quello che pensiamo e quello che sentiamo, ok? Ora, questo ti sembrerà molto difficile all'inizio da capire, o difficile da digerire, perché è un qualcosa che poche persone ne parlano, ma ne sento veramente adesso l'importanza di divulgare queste informazioni. Quindi se sei interessato ti invito a scaricare il mio libro, che è totalmente gratuito, metterò il link in descrizione, o se stai vedendo questo sul mio sito web, sulla parte risorse del mio menu. Se invece vorrai avere una guida, percorso di trattamento, ho anche a disposizione delle consulenze a distanza con un programma di 6 settimane. Una volta a settimana ci vediamo, facciamo gli esercizi, e negli altri giorni a settimana farai tu gli esercizi a casa. Non ti servirà nessun particolare strumento, ti servirà magari un tappetino e un telefono per guardare il materiale da seguire. Il trattamento qua appunto te lo divido in 3 parti. La prima parte di trattamento è appunto il capire che cosa succede dietro al nostro corpo, dietro al nostro sistema nervoso.
La seconda parte è una parte di rilassamento del sistema nervoso attraverso esercizi di respirazione, esercizi di scrittura espressiva. La scrittura espressiva, se non sai che cos'è, ti invito a leggere uno dei miei articoli più importanti del mio sito, metterò il link in descrizione per questo. E l'ultima parte è appunto quella di mindset. Se sai che il tuo problema è relativo al sistema nervoso, capisci come la tua psiche, come nella vita odierna questi fattori vanno a influenzare sul tuo corpo. Quindi sei pronto a capire le connessioni, sei pronto a cambiare la tua reazione, perché diciamoci, una vita senza stress è impossibile averla, ma puoi cambiare come reagisci allo stress, ok? Se ti è piaciuto questo video ti invito a mettere un mi piace, divulgarlo con amici, parenti, conoscenti che hanno problematiche di dolore cronico. Per adesso ti ringrazio e ci vediamo al prossimo video. Alla prossima, ciao!